Un basso a corte, armonia di corpi che sinuosi si muovono a tempo di balser, disegnando nell'aria intrecci d'amore, riempiendo la stanza che profuma di storia. Le luci a palazzo tornano al loro antico splendore, i datnici bondeggiano al passaggio dame e cavalieri. I cristalli illuminano le pareti dove entrambi i sederi boccheggiano curiosi. Ufficiali in disfarte discutono le sorti del paese, dame e dirichine si nascondono dietro magnifici ventali. Magnetico il tuo sguardo mi cattura, mi abbiglia. Tocco leggero della mano mi sostiene alla vita e mi conduce nella magia della danza. Inerme percorro la sala, allineando il mio passo al tuo, tracciando un unico cammino. Sospesi sulle nonne di Strauss e incapaci di opporci al nostro destino, guardeggiamo sorridenti alla ricerca di un nuovo mattino. Sospesi sulle nonne di Strauss. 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 Sospesi sulle nonne di Strauss.